Ieri sono andato per il Tg1 a seguire il Papa in una delle consuete visite alle parrocchie romane, che fa quando non è in viaggio, eh, si sente, dice, eh, allora proprio il Vescovo di Roma. E ieri, andando a fare questo servizio, io ripensavo a un modo di dire che si ritrova anche nei Vangeli, un vecchio modo di dire che dice, nulla di buono può venire da Nazareth. E io pensavo, ma cosa può venire di buono da questa piccola parrocchia dei Parioli, una parrocchia esclusiva e e... Ho avuto una sorpresa. Eh, il Papa ha incontrato fra gli altri un gruppo, che è uno dei gruppi nuovi eh, che mh, mostrano una delle esperienze più vitali del dopo concilio, che è il cammino neocatecumenale. E io oltre a ritrovare due dei figli di Pier Emilio Gennarini, lo ricorderete, ha lavorato con noi per il Tg1 per tanti anni, ho sentito delle esperienze che mi hanno molto colpito e ve le voglio riportare quest'oggi. Ma eh, prima di cominciare a vedere un attimino che cosa è successo ieri in questo incontro del Papa con queste comunità neocatecumenali, voglio presentarvi gli ospiti che ho portato in studio, sono proprio Stefano Genarini, suo fratello Giuseppe e la moglie di Giuseppe Claudia. Ma con loro parleremo dopo, adesso vorrei che la regia facesse partire le immagini per commentare insieme con voi questo incontro del Papa con queste cinque comunità della parrocchia di San Luigi Gonzaga. Ecco, qui. il padre è stato accolto da questo canto e poi si è soffermato con i bambini. A me piacciono i bambini e quando vedo un bambino cerco sempre di abbracciarlo, di baciarlo. Quando vengo nella comunità nella catecumenale allora ho un grande impegno. Grande lavoro con questi bambini, grazie a Dio. Ecco, dopo aver salutato lungo i bambini, il Papa ha ascoltato prima dal parroco, Monsignor De Grada, una reazione su quella che è stata l'esperienza di questo cammino neocatecumenale nelle parrocchie che porta attraverso eh, un cammino di fede. A rivivere la catechesi battesimale. Poi ha parlato al Papa Chico Arguello, che oltre a essere l'iniziatore del cammino neocatecumenale è stato anche il catechista proprio di questa parrocchia, di questa comunità di San Luigi Gonzalo. Poi sono, sono alzati i due fratelli generini per presentare le loro esperienze. Il primo è stato Giuseppe, con i suoi sei figli e sua moglie, che sta evangelizzando negli Stati Uniti da una quindicina d'anni Giuseppe ha parlato prima della sua esperienza personale della, di quello che ha avuto dire per lui personalmente questa esperienza come, come cambio di vita, come conversione poi ha raccontato un po' di quello che succede negli Stati Uniti lo sentiremo dopo e poi è venuto il turno di Stefano, che sta evangelizzando anche lui dal 1977, credo, poi mi correggerà se sbaglio, in Polonia. Il Papa chiaramente è stato molto interessato di ascoltare quella che è stata la sua esperienza e quella che è la sua esperienza in Polonia a portare il Vangelo tra la sua gente, credo. Ecco ha raccontato anche lui la sua esperienza personale, poi è stato il turno del Papa di parlare il e il Papa si è soffermato abbastanza a lungo comoda, eh, con le comunità neofaticumenali, incoraggiandoli ma... nel loro lavoro, nel loro servizio di evangelizzazione, di evangelizzazione, nel loro servizio alla Chiesa e alle persone. Poi è venuta una benedizione a quelli che vanno in giro per il mondo a annunciare il Vangelo, gli itineranti, come lo richiamano, e quindi il Papa ha voluto concederci una breve battuta, una breve intervista. Posso chiederle una parola sul cammino catecumenale per il fuggivo? No? Eh, ho detto tanto. Sì, sì. È un'esperienza che l'aiuta nella Chiesa? Sì, aiuta la Chiesa, perché scende, scende alle radici di quello che cosa vuol dire essere cristiano. Tocca, tocca il nucleo stesso dell'essere cristiano. Essere cristiano vuol dire crescere da Cristo attraverso il battesimo, attraverso i sacramenti, naturalmente la preghiera, la vita della Chiesa, tutto, ma il sacramento, il battesimo è il punto di partenza. Ecco, eh, parlava il Papa del battesimo e diceva che questa esperienza, che tra l'altro è molto diffusa anche in Italia, eh, è un'esperienza che... Eh, vuol dire rivivere il battesimo, ma questa è una cosa che forse non a tutti è chiara, perché siamo tutti stati abbattezzati da piccolini e oggi eh, ci portiamo forse in tasca il certificato di battesimo quando ci serve magari per sposarci o per portare a battezzare i nostri figli. Ecco, vorrei chiedere qui a, ai miei ospiti eh, perché è così importante anche da adulti questo discorso del battesimo. Chi può dirmi una parola? ma Io penso un pochino a quello che ha detto il Papa, è stato, cioè è scoprire cosa significa essere cristiano. Io ero stato battezzato, ero stato allevato in una famiglia molto cattolica, mio papà era molto cattolico, però quando sono andato all'università, quando sono andato al contatto con tutti i miei amici che non andavano in chiesa, tutto l'insegnamento ho cominciato a allontanarmi dalla chiesa fino a che poi ho cominciato a studiare Marx a essere implicato nel momento, a, a darmi un momento studentesco, anche cose abbastanza violente, c'è cioè un, un amico di infanzia che adesso è in carcere, eh, cioè è ricercato per cose gravi, cioè insomma, e questa era un po' la situazione a quell'epoca di una crisi profonda che stavo vivendo anch'io in questa. E eh, quando venne invitato in questa parrocchietta piccolina a sentire questa catechesi mi dissero c'è uno spagnolo che parla di Gesù Cristo, io dissi ma andiamo a sentire forse, eh, è interessante, andai e eh, cominciai a scoprire cosa significa essere cristiano, a a essere battezzato. Cominciai a, scoprire. cominciai a scoprire cosa è la chiesa: che la chiesa è una comunione di persone diverse, non è un edificio, non è, una non è un prete, ma è una Comunità dove, dove c'erano persone che venivano dal comunismo, dal fascismo, giovani, vecchi, eh, colti, ignoranti, gio... ma Se ho ben capito c'è stato quindi un rapporto diretto tra questo suo scoprire la Chiesa, questo suo rapporto con un cammino battesimale e ritrovare un po' la fede o no? È, è, è coinciso con il ritornare alla Chiesa per me, ritornare alla Chiesa, non soltanto questo, ma anche dopo, dopo alcuni anni lasciare il mio lavoro e andare con eh, mia moglie e i miei figli come itinerante, cioè andare in altri posti che volessero iniziare questa esperienza di riscoperta del battesimo, della fede. Ecco, eh, sua moglie e i suoi figli. Signora, ma eh, lei già ha fatto tanti figli, molti di quelli che ci guardano si manderanno, ma sei figli ai tempi nostri non sono un po' troppi. Ma oltre a questo poi se li porta anche in giro per il mondo, ma eh, cosa, cosa mi dice su questo? Io penso che l'importante è trovare la felicità. E tantissime persone stanno ferme con tutto nella vita: denaro, scuole, sci, tutto quello che si può nel mondo offrire e non sono felici. Io ho trovato la felicità attraverso proprio questo cammino che mi fa scoprire il mio battesimo. Ma i suoi figli sono contenti di venire con voi? Sì, felicissimi. Che età hanno i suoi figli? La più grande ne ha otto anni e più la più piccola ne ha un anno. Proprio oggi, proprio oggi sono andato a scuola a dire ai, ai maestri che andavamo via per un mese o due mesi adesso siamo partendo. Alcuni, per gli Stati Uniti sempre. Sì. Alcuni protestavano, però poi il fatto è che tutti vanno bene a scuola, fanno magari tre mesi in un posto, due mesi in un altro, ma tutti vanno benissimo a scuola. Ma sì perché i bambini a parlare tre lingue. A quell'età sono geniali. Quindi io ho visto, per esempio, il quarto ha imparato a parlare allo stesso tempo in tre lingue. Diceva una frase con una parola in ogni lingua. Ma io vedo che l'importante è che loro vedono. Che tra noi due c'è un'unità, una comunione che ci dà Gesù Cristo. Allora sono felici pure loro. Va bene, io prima di sentire anche eh, Stefano Gennarini, volevo vedere un attimino il Papa che ieri ha detto una frase che mi è sembrata molto importante proprio alle comunità neocate comunali. Allora, dare la vita. Io vedo che nella vostra, nelle vostre comunità neocate comunali. Questa parola si fa caro, sono tanti che sono pronti a dare la vita, in modi diversi. Bene, adesso Stefano Gennarini, eh, dare la vita, si può dare la vita in tanti modi, ha detto il Papa, ma è proprio uno dei più urgenti darla annunciando il Vangelo, con tanti problemi che ci sono nel mondo per la fame, per la giustizia. Senza dubbio, io mi ricollegherei un momento alla domanda di prima, quella sul battesimo. La Chiesa ha detto nei documenti dei, dei più recenti che il battesimo in tante persone è quasi morto e come morto. Ora il battesimo non è semplicemente un certificato di iscrizione in un'istituzione, il battesimo è la partecipazione alla vittoria di Gesù Cristo sulla morte, cioè è la partecipazione alla vita eterna, cioè una vita che non finisce, che è più forte della morte. E la morte in qualche modo è la realtà che interroga e che minaccia la vita degli uomini, sotto forma di malattia, sotto forma di vecchiaia, sotto forma della violenza anche degli altri, dell'ingiustizia, dell'impossibilità di realizzarsi. Allora questo evento che è la vittoria sulla morte, la possibilità di partecipare già qui su questa terra alla vita eterna, questo è un evento che Dio ha voluto partecipare, comunicare all'uomo attraverso la predicazione e il sacramento. Anch'io vengo dalla stessa famiglia di Giuseppe, mio padre era un uomo di fede e in fondo in qualche modo attraverso il battesimo, attraverso la mia infanzia, attraverso i miei genitori, anche il loro esempio, io avevo intuito che cosa significava essere cristiani, che significava poter, poter dare la vita, come dice il Papa, cioè poter amare realmente Dio e gli uomini perdendo la propria vita per gli altri. Ma per me l'esperienza che è un pochino mia è di vedere poi sono un borghese, ma è per stare comodo, avere la mia sicurezza e, e d'altra parte in questa vita in cui in, che avevo tutte queste cose non ero felice, soffrivo, in fondo non ero, ero e, e la, oggi che mi trovo cambiando casa spessissimo, andando con tutta la famiglia, praticamente viviamo in valigia, eh, siamo sempre accampati, però sono molto più felice di quando stavo con tutto assicurato, con, avevo una casetta, una casa. Una, bella casa, una eh. bella casa, i parioli sono molto più felice adesso che ovviamente vivo in valigia di prima. Ecco, io quello vorrei concludere dicendo questo: che noi giornalisti siamo spesso abituati a avere a che fare con le notizie, solo le notizie, e questa zona di approfondimento del telegiornale della notte vorrebbe andare un po' anche dietro le notizie. Qui la notizia è di questi cristiani che partono per una nuova evangelizzazione in giro per il mondo e speriamo di aver visto un po' dietro questa facciata, di avere interrogato più di uno, anche noi stessi.